Le montagne del parco fanno da cornice al territorio della Val Belluna, dove nel Piave si specchia il profilo del capoluogo. Adagiato su una terrazza naturale, il centro storico di Belluno invita i suoi ospiti a visitarlo a piedi, servendosi delle scale mobili che portano nel cuore monumentale della città. Arrivati a destinazione, la ricchezza architettonica di Belluno si mostra con la mole imponente del Duomo e dell'alto campanile settecentesco. Piazza del Duomo rappresenta il cuore non soltanto religioso di Belluno, ma anche politico, come racconta il Palazzo dei Rettori, antica sede dei governatori veneziani. Il leone alato, simbolo della Serenissima, rimane scolpito su una porta della città. A nord delle mura antiche si aprì nel Cinquecento il grande spazio del Campedel, oggi Piazza dei Martiri, fulcro della vita sociale e turistica di una città che più volte è stata classificata tra quelle italiane che offrono la migliore qualità della vita. Merito anche dei paesaggi circostanti, con luoghi da scoprire come l'Alpe del Nevegal, la Conca d'Alpago, i boschi e i pascoli del Cansiglio e il lago di Santa Croce. Ancora una volta è il Piave a indicare la via per proseguire il viaggio, risalendo i suoi 220 chilometri. A nord di Belluno, sul limite tra Veneto e Friuli Venezia Giulia, la diga del Vajont rimane a ricordare la frana che nel 1963 provocò una violenta inondazione, sommergendo il paese di Longarone. Seguirono gli anni della rinascita, guardando avanti, ma senza dimenticare le tradizioni e le radici di chi da sempre qui è cresciuto fra le montagne.